L'FBI è malvagia! Mio Dio, l'ho quasi toccato! Andrew, cosa gli è successo? Oh, un'altra porta di ferro, la rompo, guarda, la rom... Oh! Anche... Se non lasciami facendo i prossimi tre secondi, PJ Masks verranno in camera tu e ti amangeranno. Salve... Salve i suoi game time e benvenuti nel sito dei PJ Masks. Praticamente ho cambiato il sito e adesso siamo nei PJ Masks. Chi ha visto il video precedente potrebbe aver riconosciuto la struttura, perché è quella del sito dei Poppy Playtime, ma questa volta ospiterà i PJ Masks a quanto ho visto. Infatti, se vi ricordate alla fine dello scorso video io ero morto e adesso siamo in vita per qualche motivo. Mille mi piace per un prossimo video e andiamo... Oh! Oh! No, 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 no! Che mi sembra fuori si arrabbia! No, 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 no! Dentro? Ok. Ok, signora guardia, signora guardia, non ho fatto niente, la prego! Oh! Salve, buongiorno! Signora guardia, salve! Salve, non ho fatto niente, glielo giuro. Ciao, youtuber! Salve guardia! Come è passato la notte L'ho passata benissimo Non gli possiamo dire quello che abbiamo visto Anche se non mi crederebbe mai E più che altro cercherebbe di uccidermi Se sapesse che lo so Oggi è il giorno di gita E quindi signora guardia Cosa succede nel giorno di gita? Andremo io ed altre guardie in escursione Ti lasceremo cibo in cucina Cioè quindi voi andate tutti via Io non ho da mangiare Non ho niente Ma come cacchio si fa? Ma non si può lasciare una persona così Fai attenzione quando sei solo Che non sei mai da solo Lo so signore Non si preoccupi che non ho fatto spese Non ho scoperto mie spese Non è normale che mi lasciate solo così No Lasceremo la guardia in eccezione a controllare il posto Ditemi che non è lui Ditemi che non è il tizio che mi odia Perché è finita eh Per evitare che succedano cose spiacevoli Ecco non ti preoccupare pezzo di merda Vai fuori A presto mi fido di te Vai fuori Ma neanche da mangiare mi lasciano Io non ho capito Manco da mangiare ti lasciano adesso Che schifo guarda Che schifo Hai sentito? Che schifo Oh là Che schifo di guardia Andiamo avanti Direi usciamo di qua adesso Ma è già notte? O c'è il temporale? Credo sia il temporale È venuto il temporale Baca Vieni di sotto Ma c'è un bigliettino Forse me l'ha scritto qualcuno Chi sarà mai? Chi sarà mai? Oh è lui È lui Oddio Scusate la pausa È lui È lui È lui È lui È lui Sono sicuro T'ho visto Seguiamolo con calma Che non vorrei che ci veda È lui Vediamo Ok Fermi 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 Ha spaccato Ha spaccato Ok vai Vai che non vorrei che mi veda Ok andiamo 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 Mi sa che c'ho altri dietro Oh mio dio L'ho quasi toccato Non si è accorto di niente credo Ok bene così Bene così Bene così non si è accorto di nulla Ok io vorrei però vedere Ragazzi Catboy si chiama? Fatemi sapere se non tante cose strane nei commenti Ora c'è gente Altra Ciao chat blu Fermi tutti Interrompo il video Se è appena stato maledetto da GameTime.ex Condividi con almeno 3 dei tuoi amici Entri nei prossimi 3 secondi Oppure Stanotte verrò in camera tua Dietro quella bellissima tenda Che fai? Non condividi? Lo youtuber Davvero si Dove si trova allora? È qua dietro Mi ha seguito Lo sanno Lo sanno Sanno che li ho seguiti Ma lui lo sa Ormai lo sa che lo so Ormai è troppo tardi Quindi Cosa significa? L'esca ha funzionato? Non dirmi che io dovevo Uhu Perfetto Non mi piace questa cosa dell'esca Dopo che gli avrò spiegato Capirà Adesso non ci resta che aspettare Che arrivi Poppy Playtime E sarà fatta Io sono l'esca Per Poppy Playtime No basta Io me ne vado Andate tutti No Qualcuno ha urlato Ecco Poppy Playtime Prendilo Uccidilo L'ha ingabbiato L'ha ingabbiato Ingrabbiato! Ha la testa di fuori, ma l'ha ingrabbiato. L'abbiamo catturato. Come cacchio hai fatto, zio? Cioè, spiega. E trapassa le porte. Posso entrare? Fai entrare lo youtuber. Posso entrare, figli di... Oh mio Dio, ci siamo riusciti! Sì! Ciao, Elia! Ciao, Owlette. Ciao, Gekko. Ok, ah, tu Gekko e tu Owlette. Ok, tu, Catboy. Siamo i PJ Mask. Lo so che chi siete, figli di... No, Ron. Perché mi avete portato qua, eh? Perché mi hai portato qua? Ah! No, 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 no. Scusa! Ci servivi da esca per sconfiggere Poppy Playtime. Andrew è con noi. Quindi è nostro amico. Il ragazzo delle altre volte! Fai attenzione, quello là che ci aiutava sempre. Lo riconosce. Ogni dettaglio ti può essere utile. Da quant'è che siete qua sotto, boys? Bro, ma da quant'è che siete qua sotto? Va di sopra, ti raggiungeremo subito, non ti preoccupare. Ok, bro. Ciao, ciao. Oh, come sto camminando? Andiamo. Ok, a sto punto siamo, che è meglio. Perché non mi fa uscire? Ok, a sto punto siamo. No, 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 no. Signore, no, non è come sembra. Non è come sembra. Non è come... No, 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 no. No, no, perché qua hai rotto? Perché qua non si può? C'è uno Steve. C'è uno Steve qua. Andiamo, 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 andiamo. Sfonda. Sfonda, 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 sfonda. La rimetto. Ciao, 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 c'è uno Steve che sbatte la testa a mezz'ora. Andiamo, andiamo, andiamo Oh, c'ho dietro, no, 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 no Non può venire, non può venire Ah, sfigato Yeah Andrew, Andrew ci sono, eccomi Andrew Vieni presto, stai zitto, ti ammazzeranno tutti noi due Ok, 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 andiamo Va bene, ti seguo, ti seguo Andrew, ti seguo Cosa vuoi dire con questa cosa di ci ammazzeranno anche noi due? Andrew, cosa gli è successo? Sono terrorizzato, ma loro non sono i PJ Masks, perché sono qua? Che cacchio ci fanno? Perché sono qui appesi? Oh, uno zombie, li ho trovati tutti e tre appesi Uno zombie, uno Steve, scusate, li ho trovati tutti e tre appesi Ma erano sotto un secondo fa, sono morti Questo ha il sangue, li hanno uccisi Cosa hai fatto tu? Era andato con loro mezz'ora fa Hanno intrappolato Poppy Playtime E sono morti, perché? È impossibile, sono qua da tantissimo Oh, sto Steve mi fa piglia i colpi però, eh Ma come sono qua da tantissimo? Ci sono andato prima, te lo giuro Andrew, sono tuoi amici, hanno detto che sono tuoi amici Le hai ridotti così un po' più playtime con l'aiuto di boyfriend.exe Cosa stai dicendo? Dai, non ti inventare bagianate Dai, non usare scuse Cosa stai cercando? Su, Andrew Cosa stai cercando? Dimmi Dobbiamo cercare un modo per andarcene Sto cercando una via di fuga Ok, portami Guarda qua, volendo Si potrebbe sfondare il vetro Ma ci crocchiamo le ginocchia Dovremmo tornare giù Ma c'è il tizio che ci aspetta E poi c'è il temporale Non è sicuro stare qua Dove andiamo? Se noti gente che vaga O che ti spaventa Lascia perdere Cosa vorresti dire? Ci sono altri fantasmi Oltre Alina Le anime dannate Non sono mai riuscite a lasciare questo posto Oh mio Dio Che inquietante No, non mi chiudere qua dentro Schifoso Non si chiudono gli amici qua dentro Se questo video ti sta piacendo Valuta l'opzione di iscriverti Di lasciare mi piace Ma che fai? Trapassi le porte Ci sei già andato qua Oh, un altro Steve Oh, ma si Steve fanno pigliare i colpi, eh Oh, ma non mi lasciare solo però Dove sei? Eccolo, eccolo Ah, ti butto dentro Perché non posso? Ah, vi ripeto che non sono il LAN Dimmi Andrew Se sei qualcosa parla O taci per sempre Dobbiamo trovare il modo di passare dall'altra parte Aspetta vado a cercare le chiavi Torno subito Va bene Andrew? Oh, c'è Alina C'è Alina Guarda Dobbiamo assolutamente sfondare la porta Ma è già sfondata Ma che ha fatto Alina? È venuta lei e l'ha sfondata È qua Oh, dove è andata? È scomparsa Ma che cacchio Ok Andrew, dove vai? No Andrew Io non andrei tanto sul sicuro Che hai visto? C'era un tizio Non è vero? È vuoto? Andrew Ci sei o ci fa? Andrew, no Andrew, no, eh Mi fai paura così Andrew Coca-Cola Che buona Ma fai schifo Mi hai lasciato solo Schifoso Coca-Cola Che buona Coca-Cola Ok Andrew Dimmi Speriamo che non ci trovi Poppy Playtime Perché se no siamo fregati Non ti preoccupare che non ci troverà O che non ci trovano le guardie O gli Armageddon Cosa intendi? C'è qualcuno Oh no Ma è Notch Qualcuno ha rotto la porta Oh no Oh no È là che girava Dove sei? Fermo Ma quello che cosa Ma perché c'è Notch? Non l'ho capita questa Oh dove sei? Credo ci abbia visti Credo ci abbia visti Sì ci ha visti No Sì no Sì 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 Oh Ma va Ma che cosa stracacchio Ho visto Porca vacca Andrew Andrew Aspettami Andrew È bloccata sta porta Andrew Ma non si può Da qua provengono urla Hai ragione Hai ragione Oh hai sentito? Ma è chiuso E qua dentro arrivava Cacchio Un giorno scopriremo Cosa c'è dietro Oh mio Dio Oh mio Dio Andiamo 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 No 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 c'è una suora C'è una suora Andrew Chi è con la suora Non lo so No Si muove No Andrew Proteggimi grazie Non ti avvicinare No Suora No Lontana sorella Lontana Bob Marley Uh Bob Marley gli fa paura Sta suora Oh No no C'è Noci dietro Corri Ok ok andiamo via Oh Ti sono in testa Che cacchio Mi stavi portando in testa Andiamo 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 Oh ci siamo C'è uno Steve ancora Guarda c'è Alina C'è Alina Cosa ci fa qua Devi andartene Cosa vuoi dire Alina Andatevene Spiegaci perché Presto Ok ok andiamo andiamo andrew Lui è dietro di voi No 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 Andrew Andrew è sulle vostre tracce Qua Non fatevi ingannare Andrew Ce l'hai dietro Scappate Non ci faremo fregare Te lo prometto Grazie dell'avvertimento Andiamo Elia Ora È dietro Oh Sta arrivando Sta arrivando No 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 Non l'accetto No Sta arrivando dietro Sta arrivando Non ce l'abbiamo dietro Ragà ragà Con paura Una paura matta raga No eh Ce l'ho dietro Ce l'ho dietro Ce l'ho dietro Non mi cagare C'è Poppy Playtime C'è Poppy Playtime Cacchio Cacchio Dimmi che non ci ha visti Oh no C'è Huggy È vero si chiama Huggy Scusa Sembra tranquillo No ci ha visti Io lo distrago Tu passa dall'altra parte Ok Huggy Oh sono accorto Ha fatto il jumpscare Quindi vuol dire che sta andando Ehi Vieni da me Oh sta andando Sta funzionando Sta funzionando Sta funzionando Andiamo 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 Ehi Andrew Andrew da questa parte Andrew da questa parte Vieni Vieni Andrew Bravo No chiedi Andiamo via Andiamo via Andiamo via Ci abbiamo fatta Ok Siamo scappati Che fortuna Andrew Andrew che fortuna Che fortuna demoniaca Andrew T'ho un po' di torce Su Andrew che fortuna Cosa facciamo adesso Per fortuna siamo riusciti a scappare Grazie Cosa sono Ah devo avere 3 xp per usare Credo che mi danno più vita Prendi questi Ti aumenteranno la vita Grazie Andrew Andrew Tutto ok Andrew Andrew no No Cosa gli hai fatto Lo hai ucciso Non ti permettere I desertori vanno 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 Dovevo pagare No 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 Ti faccio pagare io Guarda Ti porto in un posto magnifico proprio Vieni Seguimi Aia Scorrente Seguimi vieni Vieni Aggie Vieni a prendere il cibo Aggie Guarda che c'è qua Guarda Ti ho portato da Aggie Mostro Vai Aggie Mangiatelo Pappatelo tutto Mostro Vai Mangiatelo Mangiatelo Aggie Non mi tocca Guarda che ascia enorme Vai Aggie Mangiatelo Mangiatelo Aggie Dai Dai cibo per te Te l'ho portato Sì Non mi toccare Guarda Ti aiuto io Aggie uccidilo Bravo Aggie sta prendendo danno Aggie sta prendendo danno Ma io me ne andrei Prima che si arrabbia con me Me ne vado Ciao Aggie Ciao ciao Oh mio Dio Che casino Ok ragazzi Vi ho trovato sopra Un biglietto che diceva Di non fidarmi Delle FBI E che l'FBI È corrotta Io spero Che sia un fake Oh un'altra porta di ferro La rompo Guarda Oh Aggie Oh mio Dio Aggie È andato via Oh mio Dio Che schifo Di roba Ma perché devo stare Qua dentro Che c'è Youtuber Dov'è Oh no Sembra tu abbia visto Un fantasma No Ti prego Tu no Tu no Se n'è andato Oh sembra se ne stia andando Se n'è andato Oh dove va sta guardia No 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 Voglio uscire Fatemi uscire Ciao FBI No L'FBI è malvagia L'FBI è malvagia Ci avevano ragione Cacchio No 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 Mi riapri lui no Vieni con noi Neanche morto Ti salveremo Non è vero Mi volete uccidere Guarda quanti sono Guarda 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 Questo posto Non fa per te Vieni No Perché voi avete ucciso Il mio miglior amico Mi aveva protetto E non va bene Io sono stanco Delle vostre stupidate Non mi fiderò più Ah la metti così Sì che la metto così Allora dai il benvenuto Alla SWAT L'ho già dato il benvenuto Strono Guardali che mi vogliono avere Guardali Morite tutti Merde Saluta Antonio Muori Ok Altra SWAT Altra SWAT Una volta uccisi Forse saremo pronti Per uscire da qua Che scempio Guarda Avete fatto proprio male A sfidarmi Merde Anche se fate parte Delle FBI Io sono più forte Perché ho il potere Di 3000 Jeff the Killer Messi insieme Ah No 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 Quando io mi trasformo In GameTime.exe So essere veramente Cattivo E voi lo sapete bene Anche gli iscritti a casa Che non hanno messo Mi piace Lo sapranno bene Stanotte Dai Oh Fuori dalle palle Muori anche tu Fuori Fuori Non ho pietà per nessuno Oggi Fuori Fuori Oh guarda C'è un altro Questo è l'ultimo Vieni Merda Oh Aia ancora Ma da dove arriva Oh muori Andrew Sto venendo a trovarti